Un rasoio con l'antenna e il cappello con la penna, un cappotto di pelliccia con la salta... ...chi è? Grandi magazzini signora, c'è un pacco per lei! Entri! Cavallo! Fai bravo dai, ti regalo un gatto! Un bel gatto! Signora! Signora! Venga, venga! Non si preoccupi, è buonissimo! Non potrebbe venire qui lei a ritirare il pacco e a firmare la ricevuta? No, sto facendo la maionese, non posso smettere, se no impazzisce! Venga lei, non abbia paura, non le fa niente, l'ho fatto anche castrare! Paura, paura! Stia tranquillo, basta che non faccia movimenti bruschi o gesti inconsulti, non le succede niente! ...dora! ...dora... ...dora! ...dora... ...dora! Adesso posso muovermi? Sì, ma faccia piano. Venga. Venga, venga. Bravo, poggi là. Ecco signora, dovremmo firmarmi la ricevuta. E come faccio? La maionese impazzisce. Prenda il cucchiaio lei, segua il ritmo, mi raccomando. Oggi maionese perché pesce. Pesce cane. Continui, continui. Adesso passi a me. Bene, grazie signora. Arrivederle. Arrivederci. E il cane dov'è? No, ancora burro del cane, gliel'ho detto, tranquillo. L'ho fatto anche castrare. Ma signora, io il cane non ho mica paura che piccoli. Ho paura che mi morda. Arrivederci. To, vieni. Dove sei? Dove ti sei cacciato? Fufi? To, vieni. To il biscotto, to. Vieni. Vieni, tesoro. Su. Vieni, piccino. Vieni, ribò. Fufi? Vieni, to. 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 Credevi di avermi spaventato? Ecco la tua faccia da stupido. Se ci vuole altro. Vieni fuori, se hai il coraggio. Ti faccio vedere io. Ti spacco la faccia. Altro che castratto, ti strappo anche le tossille. Ah, Alano! Ah, Alano, Alano, Alano! Ah, Alano, Alano! Ah, Alano, Alano! Alano, Alano, Alano! Gra, gra, grandi magazzini Per grandi e per vicini Prendi al volo l'occasione Alano, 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 Alano!